Analisi dell'opera. La Camera degli Sposi a Mantova. La Camera degli Sposi nel Palazzo Ducale di Mantova venne decorata da Andrea Mantegna tra il 1465 e il 74 per Ludovico Gonzaga e la moglie Barbara di Brandeburgo. In linea con la destinazione originaria della sala, che non è una camera nuziale, bensì un ambiente di rappresentanza, i soggetti dei dipinti murali sono aulici e celebrativi. Nelle lunette e nelle vele del soffitto sono raffigurati emblemi di Casa Gonzaga e monocromi di soggetto mitologico. Più in alto e entro i riquadri sono i ritratti di imperatori romani che alludono alle doti di comando dei Gonzaga. Nella volta il limite murario del riquadro centrale della sala è sfondato inusinisticamente attraverso la rappresentazione di un'apertura sul cielo azzurro, delimitata da una balaustra marmorea, della quale si affacciano figure femminili e putti. Dalla quale si affacciano figure femminili e putti. Sulle pareti della sala sono scene di vita, di corte. Sopra il camino è raffigurato Ludovico Gonzaga, circondato da familiari, che riceve la notizia della nomina a cardinale del figlio Francesco. I personaggi sono ritratti con fedeltà e la scena è resa solenne sia dalla gestualità, sia dal diffondersi di una luce nitida e pacata. La parete ovest è tripartita e occupata al centro dalla targa dedicatoria, serrata da un gruppo di putti. Ai lati sono invece episodi della vita cortigiana, ambientati sullo sfondo di scenari paesistici, popolati di monumenti antichi che alludono alla continuità tra il passato e il presente. Analisi dell'opera. Andrea Mantegna, oculo della Camera degli Sposi, 1465-1474. Mantova, Palazzo Ducale. che sporcelli che siete. Ferrara e Bologna. Nella prima metà del Quattrocento la corte estense di Ferrara era molto legata al clima del gotico internazionale. Tuttavia già durante la signoria di Nicolò III e soprattutto di Lionello 1441-50 confluirono a Ferrara artisti importanti come Leon Battista Alberti, Jacopo Bellini, Piero della Francesca, il giovane Mantegna e, forse, il fiammingo Rogier van der Weyden. Negli anni del dominio di Borso I, 1450-71, gli simboli provenienti da artisti stranieri vennero rielaborati in un idioma squisitamente ferrarese. Caposcuola nel campo della pittura fu Cosme Tura, per anni pittore di corte, formatosi a Padova a contatto con le opere di Donatello e Mantegna.
L'artista elabora una cifra stilistica inconfondibile, caratterizzata da un tormentato linearismo, dalla plasticità dei corpi contratti in una tensione esasperata e dall'incidenza della luce che conferisce alle cose l'aspetto delle pietre dure e dei metalli. Poco più giovane, Francisco della Cossa proseguì la ricerca plastica ed espressiva della scuola ferrarese per giungere a esiti di grande monumentalità. Da Ferrara, dove lavorò al ciclo di Schifanoia, il Cossa si allontanò nel 1470 insieme al suo allievo e collaboratore Ercole De Roberti per trapiantare i modi della scuola ferrarese nella vicina Bologna. Qui la tensione espressiva dei pittori ferraresi trovò una trasposizione nella scultura di Niccolò dell'Arca e in particolare nel gruppo con il compianto sul Cristo morto della chiesa di Santa Maria della Vita. Ma fu solo con l'arrivo della nuova generazione di pittori ferraresi, come Lorenzo Costa, che Bologna si avviò a diventare il centro dominante della regione. Le vicende ferraresi, peraltro, appaiono interessanti anche per quello che riguarda l'architettura e l'urbanistica. Durante il Quattrocento, infatti, la città si ingrandì. Un primo ampliamento fu pianificato nel 1451, al tempo di Borsa d'Est, ma l'intervento più importante avvenne al tempo di Ercole I, a partire dal 1492, per opera di Biagio Rossetti. La cosiddetta addizione erculea, che portò la città a raddoppiare la sua estensione, si configurò come un vero e proprio piano regolatore, rispondente alle esigenze demografiche, difensive ed economiche della città e del suo duca. Naturalmente poi voi dovete comprare i libri, se no il gioco che stiamo facendo su YouTube non sta in piedi. Il ciclo dei mesi di Schifanoia. Gli affreschi del Salone dei Mesi del Palazzo Schifanoia vennero realizzati tra il 1467 e il 1470 su commissione di Borsa d'Est, signore di Ferrara. Il complesso programma iconografico che impegnò i migliori artisti ferraresi fu elaborato dal bibliotecario di corte Pellegrino Prisciani, cultore di astronomia. Le pareti del salone sono suddivise in 12 settori delimitati da finte partizioni architettoniche, all'interno dei quali le immagini astrologiche sono organizzate su 3 fasce sovrapposte. Nella fascia inferiore sono rappresentate le attività umane corrispondenti ai mesi. Il tema di ascendenza medievale è attualizzato da riferimento alla Ferrara. Del tempo ed è un mezzo per celebrare il buon governo del duca. Nella fascia mediana sono raffigurati i segni zodiacali accompagnati dalla personificazione astrali dei 3 decani. Nella fascia superiore è dipinto il trionfo delle divinità pagane che con la loro influenza determinano il corso del mese. In marzo e aprile si riscontra la mano di Francesco del Cossa, l'artista ferrarese che più risente dell'influsso di Piero della Francesca. Anche il modo di presentare Borsa d'Est e la sua corte appare costante e comunicativo, soprattutto se lo si paragona al trono distante dei Gonzaga.
raffigurati dal Mantegna nella Camera degli Sposi. Il mese di settembre si deve invece a Ercole De Roberti, il cui stile si caratterizza inconfondibilmente per i modi concitati e l'asprezza della linea di contorno. Di nuova analisi dell'opera, Leon Battista Alberti, Tempio Malatestiano del 1450 a Rimini. Alle radici del realismo lombardo, Vincenzo Foppa, ma questo lo vedremo in una prossima puntata.